L'Italia è fatta, è una nazione, unita e libera senza cattene, si è liberato il meridione e il grande viaggio inizierà. Napoli che era capitale, si è detto senza nostalgia, ora è soltanto un foglio di via perché in America si va. E vedi Napoli e poi muori, ma non c'è tempo per morire, si vede Napoli per ripartire perché in America si va, si va, si va su quella nave appena fuori da Gibraltar, trasforma il ritmo di Tarantella nel nuovo swing che troverà. Grazie a tutti